Ciao a tutti ragazzi sono Kendall e benvenuti in questo nuovissimo video di Minecraft Pipi Oh, cosa? Pipi Ciao, bella faccia Pipi Ma che razza di macchina hai comprato? Ma ti hanno truffato palesemente, da chi l'hai comprata? Dal fruttivendolo? No, è la nuova Masarati Masarati No, Masarati È l'anguriata, che cos'è? È la nuova, è la taroccaggine della Masarati Ma che macchina è? No, aspetta È la melonorata Fammela vedere, scusa No, è di mio cosino, non posso Oh, belli i cerchi in lega, sono fatti di sei mini Hai visto che bella che è Aspetta che la voglio provare, fammi provare sto cattorcio di macchina Oh, ma è bellina però Hai visto che va velocissima? Ehi, riportami la mia macchina Ma scusa, il carburante cosa sarebbe? Eh, va a metano A metano, sei sicuro? Secondo me ci devi spremere un'arancia Un'arancia Benvenuto a bella faccia in Super Kart Racer Quest'oggi ci sfideremo a una gara di Go Kart Come vedi, è tutto quanto in stile Super Mario, praticamente Bello Mario Kart, io ero fortissimo Io secondo me ti distruggo a Mario Kart Ok, va bene Pensi di essere più forte di me? Beh, guarda che macchina ho Beh, guarda invece io in che posizione mi metto sempre Io sono sempre qua In cima L'importante è crederci Facciamo così Se non mi credi Uno di questi giorni ti invito a casa mia E giochiamo nella Nintendo Switch, ok? Blah, blah, blah Oh, aspetta! Ah, non è a due posti quella macchina? Quel catorcio? Non è a due posti quel catorcio di macchina? Eh, no, mi dispiace È monoposto Ok, grazie allora No, ehi! Non va qui! Non vedo l'ora di sfidarti Allora, qua c'è il Gold Rush Tu credi di potermi battere? No, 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 sai cosa? Meglio Non voglio andare al Gold Rush Andremo In cima alla montagna Aspetta, come... Oh, ma che cavolo? Oh! Guarda che stavamo facendo un incidente, eh? Oh, oh, oh! Chi te l'ha data la patente? Stupido Apollo Chi te l'ha data la patente? Melone Guarda, voglio salire là In cima al castello Come facciamo ad arrivarci? In cima al castello Ma mica è una 4x4 Ce la potremmo fare, secondo me E poi ci sono altre macchine belle Eh, infatti, ora le sbloccheremo tutte Ma guarda la mia... Soprattutto, mangio la mia polvere Ci vediamo! Ma va ancora la mia! Oh! Bene, mi compro una nuova macchina Con tutto questo oro Oh, era mio quello? No, no, questo è mio, grazie Aia, spostati L'ho visto prima io Sicuramente la principessa Oh, è mia Questa è la mia macchina No, è mia No, troppo tardi Ho già le chiavi Sai cosa? Ora la chiudo a chiave Ma guarda che maledetto Salvero io la principessa Ma non dobbiamo salvare la principessa Dobbiamo sfidarci in una gara Che sempre è una principessa da salvare Ciao, manager delle gare Possiamo iniziare, per favore? Ma che testa ha? Eh, poverino Non lo prendere in giro Ha una testa enorme Oh, eccoci Allora, dobbiamo scegliere il nostro kart C'abbiamo il kart e zucca Ma no Oh mio Dio No, ma tu l'hai visto quello zucca? Oh mio Dio Poi c'è il kart dei meloni Oh mio Dio Quello dell'ender dragon è stupendo No Ho capito quale hai visto tu Bella faccia No, no, non hai capito No, no, penso di aver capito No, non hai capito Quella delle api Sì, ho capito esattamente L'ho già scelta Sì Tanto lo so già quale hai scelto Oh Ecco, guarda Ne ero sicuro Che avessi scelto quella là Via Via Inizia subito Oh, ti avviso Manda la mia polvere Ma col cavolo Io ho montato il turbo alla mia Ma guarda te Non mi fa passare Ah, non ci passi Hai voluto comprare la macchina più cicciona? Guarda Mi lagga pure L'ha fatta apposta Ma cosa ti lagga? Ha messo l'attenza del server Oh mio Dio Fai attenzione alla lava Oh Oh, ma sono i mattoncini di Mario Kart Ma infatti sembra il castello di Bowser Mi sono bloccato, porca miseria Eh, questo probabilmente è il castello dei cattivi È il suo castello No, le ragnatele Oh, ma chi è al primo posto, scusa? Eh, mia nonna Ah, non credo Ah, beh, probabilmente sì Guida meglio di te Divertente Ma dove sei? Ma tu avrai già giocato 30 volte Ma che stai scherzando? Io l'ho cesato adesso questa mappa 30 volte la sera È andato lì Dai che devo battere me la faccia Devo imparare a me male questa mappa Ma quanto ronsi Che ragione, ragazzi Oh Senti un attimo Sono uscito dalla macchina Sì, sì Per caso sei a dieta me la faccia? A dieta? Eh, sei a dieta? Perché? Perché stai dietro a mangiare la mia polvere? No, che ridere Oh, aspetta Mamma mia, che ridere Aspetta che me la segno Oh, ti svelo un trucchetto, ok? Non voglio più sentire l'inverno Non te lo dico Non te lo dico Eh, ma hai avuto fortuna Sarebbe troppo OP No, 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 non te lo dico Eh, vabbè Aspetta se vuoi Ti aspetto, faccio benzina Già che ci sono Che sbruffone che sei Solo perché non so guidar bene La mia macchina Oh, sta arrivando Via, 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 via Guarda che sbruffone È stato fermo, veramente? Lo vuoi sapere un trucchetto? Però veramente Veramente Fermati, broccolo Non voglio Ti svelo un trucco Eh, dai C'è il turbo Il turbo? Non hai letto le indicazioni Se premi shift Sì, lo sto usando il turbo No, se premi shift c'è il turbo Non è vero Sì, guarda Noi È un maledetto È un pirata della strada e basta Iarrre Guardate, cerca sempre di fregarmi Oh, io voglio provare ad andare di qua Vai, vai Oh, è la scorciatoia Non è vero, è andato più veloce Era più veloce C'erano le ragnetele Dai, che sono un passo da te Però era più veloce Guarda che curva stretta che ho preso Eh, vabbè, come hai fatto? Quella è la macchina No, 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 no Sarà la mia macchina che non va bene Hai voluto scegliere la macchina delle caramelle? Che cosa ti meriti? Secondo me, te, se prendi la macchina delle torte non ce la fai Ok, se vuoi facciamo cambio dopo allora Mamma mia, sempre rosicare la macchina Mamma mia È il pilota, bella faccia il pilota Ma che pilota Via Guardate, ma come fa? Fai tu gli effetti sonori Vai, fai una bella sgommata Le tartarughe da lanciare, il guscio È vero Che figata sarebbe stato A me mi strogevo se c'era quello Guarda che Oh mio Dio Dove sei? Oh, sei vicinissimo Quinto giro Certo che è impossibile Vincere Certo che è impossibile Senza i gusci, le tartarughe e le banane Stai giocando contro Kendall Il migliore a Mario Kart del mondo Eh, ma a Mario Kart ci sono le banane, i gusci Mamma mia, ma perché devi sempre usare le scuse? Allora, in ogni caso il perdente se la fa a piedi Ehi! No, no, no Bella faccia Ho detto il perdente Non la sai guidare, quella è troppo veloce Oh, porca miseria Kendall Oh Beh, dopo aver vinto la gara ovviamente sono diventato ricco E quindi adesso posso sbloccare delle nuove tute Ciao Cosa vendi? Niente Non vendergli niente Io voglio prendermi la tuta viola Sì, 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 sì Guarda questa Poi questa Vuoi qualcosa? Ti do qualche monetina? Monetina? Eh, vuoi delle monetine Ma guarda che brutto, sembri un Power Ranger Beh, tieni Comprati anche tu la tuta, dai Comproti il pane Ok, vediamo Vai, vediamo Voglio vederlo il tuo aspetto Visto che io a quanto pare sono brutto Dai Questa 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 Forza, Pollo Indossa Eccoci Mamma mia Ma che cosa sei? Una barretta di cioccolato? Che schifo, che schifo Andiamo Benissimo signore E noi vorremmo sfidarci Perché questo ragazzo qua fa lo sbruffone Convinto di essere più forte Bibi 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 Siamo messi a ridere pure lui Allora, stavolta io voglio scegliere questa macchina Ma che vuoi scegliere? Giusto per dimostrarti che riuscirò a batterti anche con la macchina più stupida No Non ci credo Vabbè Taglio Via No, no, aspetta Ma da che parte sei andato? No, ho sbagliato Hai sbagliato, che scemo No, non ci credo Infatti ho detto, ma dove il cavolo va? Mamma mia, che è andato Non ci posso credere, bella faccia È la tua fire Ma è la macchina peggiore del mondo questa No, dove sono andato? Ecco, vabbè, dai, non so guidare Non si capisce niente Oh mio Dio, ti sei bloccato come uno stupido Non è vero, no, no, no Non è possibile Non è possibile Scorciata Adesso arriva, adesso si fa alta questo qui Ma si può andare con la macchina della zucca? Ma dai Sì, infatti è orrenda Non si vede niente E perché l'abbiamo scelta entrambi? Infatti l'abbiamo scelta tutta Oh, ma i giri sono cortissimi qua O sono super veloce io O i giri sono corti Potevo vincere, potevo vincere Potevi vincere Ma perché? Sono andato di là Come hai ben capito Kendall è superiore Ma è che è superiore È il fortunello Maggi i semi di zucca I semi di zucca Di qua forse vado più veloce Sì Sì, vado più forte Ma che stai dicendo? Guarda che curva stretta Oh, voilà Secondo giro completato È assurdo Super fortunato Super forte Super fortunato Ogni tanto ammettilo Dai, ogni tanto È super fortunato Il candle è un po' ammalato Lo sai che se prendi Il così per terra Quelli dorati No, quelli dorati Quelli argentati Vai più veloce? No, non lo sapevo Lo sai che se premi shift Vai più forte? Guarda che ci sei già cascato Ma no, un'altra cosa Questa veramente però Sì, sì, veramente No, no, veramente Se premi barra spaziatrice Te lo giuro Vai più veloce Sì, ma è vero Sì, sì Dai, premilo Oh, l'ho fatto Oh, va Ah, velocità, vero? Sì Eh, funziona Però è un grande Non so che va L'hai fatto anche te? No Due volte però lo devi fare Ah, ecco Oh, tre giri Tra un po' faccio il quarto Oh, ma sai che se premi Esc ci sono i bonus Ho scoperto Comunque mi sa che ho capito Quali sono gli hobby di bella faccia L'hobby di bella faccia Il suo hobby preferito È perdere nei videogiochi Ma sta zitta Lui proprio Sapete Quando si dice Testa di zucchina Sapete quando si dice Una persona è molto competitiva Cerca sempre Lui no Lui In alcuni giochi Il hobby è fare vincere i suoi amici In altri vinco io È così Il hobby è fare vincere il suo miglior amico Grazie per la faccia Eh, ringrappensa Ti voglio così bene Ti faccio vincere Io adesso non mi sto impegnando Perché se no sei finita Oh, mamma mia Mi sono incastrato No, no, no Mi sono incastrato Oh, vabbè Ovviamente Ma io ne vado Anche da incastrato Guarda Il podio Siamo rinchiuso Oh, fateci uscire Fateci uscire Ehi, ragazzi È pacato tutto Ah, è di qua che si esce Guarda Visto? Primo posto Vincitore ovviamente Ma, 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 guardate Il migliore dei migliori Allora, facciamo così bella faccia Vieni qua No Dai, scendi No Dai, forse vieni Se per caso tu volessi la rivinci Te la posso dare Magari questa volta Nella Nintendo Switch A casa mia, ok? Oh, ce la vuoi prendere Ci mettiamo belli comodi sul divano Ma dai Vabbè, le vuoi prendere però Ragazzi, lasciate un mi piace E ciao